Vergogna, umiliazione razionale, emotiva, percettiva, morta, viva, un moto in preda destinzione, di distinzione, destinzione, forse fuso non riesco a interpretare questo desiderio di confusione, chiasso, rumore, disordinato, questo disturbo acuto, irreversibile, confondersi, casualmente disagia come essenza d'acqua ragia, solvente, diluente d'esistenza, svernicia, pre-giudica, ah, la lingua italiana, veramente unica, sballa, soltanto lei, riunendo le qualità, rimane a galla.